Ciao a tutte e tutti, ringrazio Bologna in Lettere per l'ospitalità. Sono Valeria Raimondi, vi propongo una poesia, un accompagnamento dall'ultima mia raccolta, Il penultimo giorno. Ho sparso qualche seme sconosciuto e avanzato una briciola di pane per un inverno che nasceva duro, strappava l'erba buona dalle mani, ma ora ho fiumi calmi dietro gli occhi. E con le dita scorro le pianure. Il vento scuote appena le colline, la terra che riceve il suo ristoro. Il buco nella rete ora si allarga e apre all'improvviso la visione. Un bianco uccello avanza nella neve, lasciando rare impronte sopra il bianco. E anch'io, dentro il paesaggio complessivo, prendo per me il diritto di restare. Poi voglio leggervi da Maternità Marina un'antologia di voci femminili, questa poesia. Talvolta mi nascondo dentro il sonno, nell'umida gestazione dei raccolti, e lì sei tu che vieni ad incontrarmi per nominare uno a uno i miei dolori. Ma se ti assenti, sono io che spero si rinnovi la grazia del miracolo. Vedere i figli crescere, cadere le foglie, generarsi la materia, sebbene si sappia lo sbriciolarsi delle ossa della terra, l'indifferenza eterna delle acque, l'estinzione necessaria di ogni specie. Ma non finisce ancora il gioco di cercarsi, di covare uova d'altre negli anfratti, per generare un seme tutto da nutrire, un desiderio. Nella spinta che poi implode al primo battito di luce del mattino. Sei tu che ancora torni a riva, a rammentarmi che non siamo niente, ma che in quell'onda tuttavia perdura qualcosa, qualcosa che somiglia ad una creazione. E adesso concludo con questa antologia brasiliana di poeti brasiliani italiani e leggerò questa. Non c'eravamo che noi stupiti sulla soglia con bocche semiaperte, incredule preghiere, la rabbia in pugno gettata nella terra, un'alba nuova che ci tagliava il cuore. Dicevamo, è lento il sonno della luna. E tu ridevi che tu l'avresti detto meglio e si sapeva che il mistero resta nel mistero, che la vita infine è lotta, ma a un certo punto si deve pur lasciar la presa e che non siamo eterni, non siamo e non saremo. Anche questo te lo abbiamo lasciato dire, ma oggi abbiamo nostalgia di quella forza quieta, oggi che il vento rimbocca le coperte alla tua terra. Saluta la tua vita, che si alza piano in volo e svetta, solitaria e certa come una bandiera. Ciao ancora a tutte e a tutti.